FAMOSO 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 DIFFERENZA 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 UNIVERSITA' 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 GARA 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 VASTO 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 PREMIO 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 MORTO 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 PORTARE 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 DARE PORTARE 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 differenza differenza università gara vasto vasto premio premio morto morto portare portare dare dare tirare maleducato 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 gusto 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 rifiuto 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 deve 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 vaso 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 poesia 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 villaggio villaggio pellacanestro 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 Saldi Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Maleducato Maleducato Gusto Gusto Rifiuto Rifiuto Deve Deve Vaso Vaso Poesia Poesia Villaggio Villaggio Pellacanestro Pellacanestro Saldi Saldi Che cosa? Che cosa? Lupo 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 Aumentare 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 Tradizionale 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 calma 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 splendere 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 giapponese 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 medicina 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 vacanza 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 incontro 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 amichevole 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 lupo lupo aumentare tradizionale calma splendere giapponese medicina vacanza vacanza incontro amichevole amichevole gettare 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 giunghila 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 pure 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 scusarsi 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 senza velocemente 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 sangue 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 gettare giungla pure scusarsi senza velocemente velocemente sangue sangue questi questi stanco stanco sembrare sembrare corto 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 ristabilire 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 Sacco. Filma. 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 Salta. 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 Museo. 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 Nervoso. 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 Noioso. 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 Coraggio. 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 Ruvido. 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 Coroso. Coro. Coro. ristabilire ristabilire sacco sacco film film salta salta museo museo nervoso nervoso noioso noioso coraggio coraggio ruvido ruvido polvere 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 spiagge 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 pace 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 si stano strano strano but molto che ciao Bene. Quale? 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 Linea. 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 Momento. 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 Di. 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 Capitano. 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 Polvere. Polvere. Spiaggia. Spiaggia. Pace. Pace. Strano. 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 Bene. Bene. Quale? Quale? Linea. Linea. Momento. Momento. Di. Di. Capitano. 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 Capire. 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 buio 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 campo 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 trova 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 congratulazione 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 straniero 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 primestre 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 sedicare perdere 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 spiegare Spiegare. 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 Capire. Capire. Buio. Buio. Campo. Campo. Trova. Trova. Congratulazione. Congratulazione. Straniero. Straniero. Contenere. Contenere. Trimestre. Trimestre. Perdere. Perdere. Spiegare. Spiegare. Perdona. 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 Vincitore. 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 Intelligente. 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 Vela. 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 Solitario. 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 Figro. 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 Raccontare. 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 Scambio. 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 Diventare. Arrabbiato. Diventare. Diventare. Arrabbiato. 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 Perdono. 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 Vincitore. Vincitore. Intelligente. Intelligente. Vela. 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 Solitario. Solitario. Figro. Figro. Raccontare. Raccontare. Scambio. Scambio. Diventare. Diventare. Arrabbiato. Arrabbiato. Indossare. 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 Dimenticare. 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 Mezzo. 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 Tra. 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 Chiaramente. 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 chiaramente insegnare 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 abitudine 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 progettista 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 zona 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 diffusione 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 indossare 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 dimenticare dimenticare mezzo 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 tra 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 chiaramente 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 insegnare insegnare abitudine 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 progettista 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 zona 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 diffusione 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 forma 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 utile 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 a voce alta a voce alta a voce alta a voce alta palestra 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 di chi di chi di chi Di chi? Drogheria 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 Moderno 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 Paio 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 Affamato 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 Forma Utile Utile A voce alta A voce alta Palestra Palestra Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? format demonic moderno paio paio affamato cartello cartello olio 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 crepa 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 dentro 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 corsa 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 favore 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi filato filato a buon mercato a buon mercato liscio liscio impaurita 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 olio crepa dentro dentro corsa corsa favore i soldi filato filato a buon mercato a buon mercato liscio liscio impaurito impaurito creare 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 un altro un altro un altro vero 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 pulito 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 raccogliere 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 pulite dormire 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 presto presto tavolo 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 sabbia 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 classe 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 creare un altro un altro vero vero pulito raccogliere raccogliere dormire dormire presto presto tavolo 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 sabbia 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 classe classe forse soffio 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 guadagno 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 attento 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 obiettivo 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 Stagno Metà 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 Serratura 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Cinese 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 Da Qualche Parte Da Qualche Parte Da Qualche Parte Soffio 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 Guadagno Guadagno Attento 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 Obiettivo Obiettivo Stagno Stagno Metà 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 Serratura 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 Dietro a Dietro a Cinese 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 Da Qualche parte Da Qualche parte Accanto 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 Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Martello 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 Teatro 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 Lingua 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 Assistere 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 Aspro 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 Ragazzo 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 Marzo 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 Circo Circo Accanto Cartone animato Martello Teatro Lingua Assistere Assistere Aspro Ragazzo Marzo Circo Circo Seguire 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 Globo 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 Mossa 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 Palazzo Palazzo Ciopero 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 Diffronte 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 Scenzi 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 Attraversamento Pedonale Accedere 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 Pezzo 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 Seguire Seguire Globo Globo Mossa Mossa Palazzo Palazzo Sciopero Sciopero Difronte Difronte Scienza Scienza Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Accedere Accedere Pezzo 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 Salato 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 Lamentarsi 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Undicesimo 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 Interessante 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 Perché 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 Già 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 Salvare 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 Ombrello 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 Roccia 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 Salato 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 Lamentarsi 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Undicesimo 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 Già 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 Capace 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 Sveglio. Proprio. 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 Ancora. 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 Rumoroso. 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 Significare. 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 Cura. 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 Corona. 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 Pratica. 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 Passo. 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 Capace. Capace. Sveglio. Sveglio. Proprio. Proprio. Ancora. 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 Rumoroso. Rumoroso. Significare. Significare. Pratiche. Cura. Cura. Corona. Corona. Pratica. Pratica. passo passo graffiare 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 erba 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 isola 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 caro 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 escalata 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 storia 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 lacrima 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 parita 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 Bloccare Graffiare Graffiare Erba Erba Isola Isola Caro Caro Scalata Scalata Storia Storia Lacrima Parete Parete Pilota Bloccare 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 Crescere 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 Miracolo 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 Spesso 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 Natale Taxi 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 Nascondere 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 Bisogno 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 Grotta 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 Eccitare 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 Ottavo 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 Crescere Crescere Miracolo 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 Spesso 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 Natale Natale Taxi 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 Nascondere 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 Bisogno Bisogno Grotta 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 Eccitare Eccitare Ambulanza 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 pazzo stare in piedi conservare conservare programma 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 nulla nulla sedersi sedersi maniglia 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 ottenere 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 dentifricio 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 ambulanza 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 pazzo pazzo stare in piedi stare in piedi conservare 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 programma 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 nulla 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 sedersi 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 maniglia maniglia ottenere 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 dentifricio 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 amaro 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 bagno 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 Spazio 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 Silenzioso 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 Doppio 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 Desiderio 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 Onesto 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 Per favore Per favore Qualunque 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 Difficile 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 Amaro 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 Silenzioso. Doppio. Doppio. Desiderio. Desiderio. Onesto. Onesto. Per favore. Per favore. Qualunque. Qualunque. Difficile. Difficile. Trascorrere. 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 Preferire. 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 Odiare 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 Confuso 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 O O O O O O Popolare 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 Maniera Maniera Meglio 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 Magnete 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 dinosauro trascorrere preferire odiare confuso o popolare popolare maniera maniera meglio magnete magnete dinosauro mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti costa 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 aderire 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 settimo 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 discutere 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 il intelligente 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 entrata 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 Ospedale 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 Diverso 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 Mal di denti Mal di denti Costa Costa Aderire Aderire Settimo Settimo Discutere Discutere Ordine Ordine Intelligente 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 Entrata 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 Ospedale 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 Diverso Diverso Dividere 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 Ascolta. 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 Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Oceano. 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 Solo. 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 Esprimere. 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 L'agro. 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 Continua. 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 Insieme. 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 Dividere. Dividere. Ignorare. Ignorare. Ascolta. Ascolta. Al di fuori. Al di fuori. Oceano. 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 Solo. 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 Esprimere. Esprimere. L'agro. L'agro. Continua. Continua. Insieme. Insieme. Posare. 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 Aspettarsi. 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 Disco. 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 Strisciare. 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 Cravatta. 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 Paradiso. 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 Ladro. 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 Certo. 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 Suolo. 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 Una volta. Una volta. Una volta. Una volta. Posare. Posare. Aspettarsi. Aspettarsi. Disco. Disco. Strisciare. Strisciare. Cravatta. Cravatta. Paradiso. Paradiso. Ladro. Ladro. Certo. Certo. Suolo. Suolo. Una volta. Irritato. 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 Anche si. Anche si. Anche si. Anche si. Boxauto. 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 Mente. Boxauto. Mente. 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 Castello. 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 Linguaggio. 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 Linguaggio Ingegnere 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 Fiducia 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 Genitori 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 Privato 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 Irritato Irritato Anche se Anche se Box auto Box auto Mente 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 Castello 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 Linguaggio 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 Ingegnere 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 Fiducia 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 Vertiginoso. Vertiginoso. Grado. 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 Pensare. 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 Incidente. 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 Fra. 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 Apprezzare. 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 Trane. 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 Giro. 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 Potrebbe. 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 Genere. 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 Vertiginoso. Vertiginoso. Grado. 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 Pensare. Pensare. Incidente. Incidente. Verrita. Perfite. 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 trane giro giro potrebbe potrebbe genere genere giornale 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 pacco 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 fortunato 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 disegnare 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 quotidiano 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 lavoro Lavoro abbastanza prezioso prezioso mensola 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 giornale pacco pacco fortunato disegnare quotidiano quotidiano lavoro lavoro ricco ricco abbastanza abbastanza prezioso prezioso mensola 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 riparazione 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 chiodo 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 passato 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 lotto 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 tutto roma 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 polpo scegliere scegliere dolori dolore coppia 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 spingere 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 riparazione riparazione spingere chiodo chiodo passato passato lotto lotto rompere rompere polpo polpo scegliere 差 scegliere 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 spingere mai niente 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 qualcosa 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 introdurre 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 timido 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 passatempo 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 Copia. Fallimento. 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 Vario. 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 Presto. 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 Mai. Mai. Niente. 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 Odurre. Timido. Timido. Passatempo. Passatempo. Copia. Copia. Fallimento. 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 Vario. Vario. Presto. Presto. Sesto. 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 Stazione. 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 Taglia. Taglia Taglia Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Signore Ulteriore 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 Sopra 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 Elicottero Cucina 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 Meravigliarsi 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 Sesto Sesto Stazione Stazione Taglia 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 Vicino di casa Vicino di casa Signore Signore Ulteriore Ulteriore Sopra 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 Elicottero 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 Cucina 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Nessuno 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 Hanke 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 Immagine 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 Prestare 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 Sparare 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 Importante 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 Mercato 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 Ogni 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 Colpa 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 Nessuno Nessuno Anche Anche Immagine Immagine Prestare Prestare Sparare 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 Permettere Permettere Importante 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 Mercato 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 Ogni Ogni Colpa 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 Fornitura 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 Soleggiato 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 Regalo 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 Sposare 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 Cioccolato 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 Imbarazzato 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 Viaggio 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 spazzare fornitura febbre soleggiato soleggiato regalo regalo sposare sposare sbucciare sbucciare cioccolato cioccolato imbarazzato imbarazzato viaggio viaggio spazzare spazzare frustrare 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 misurare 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 allievo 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 generale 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 rosa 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 fazzoletto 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 rispetto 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 delizioso diplomato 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 perdonare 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 frustrare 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 misurare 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 allievo allievo generale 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 rosa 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 toti mariam alion fote ii ii a ii disperto Rispetto Delizioso Delizioso Diplomato Diplomato Perdonare Perdonare Guida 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 Ragno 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 Poteva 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 Pericoloso Pericoloso Angelo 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 Cittadina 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 Insetto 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 Confortevole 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 Prendere Inprestito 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 Poteva. Pericoloso. Pericoloso. Angelo. Angelo. Cittadina. Cittadina. Insetto. Insetto. Confortevole. Confortevole. Lavanderia. Lavanderia. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Giovane. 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 Generalmente. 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 Attraverso. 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 Dovere Sentire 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Perfezionare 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 Tesoro Altro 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 Perfezionare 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 Dovere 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 Sentire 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 Perfezionare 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 altro altro mostrare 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 simpatico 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 prendere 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 luminosa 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 discorso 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 vita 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 piatto piatto passaggio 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 Arachide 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 Vista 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 Mostrare Mostrare Simpatico Simpatico Prendere Prendere Luminosa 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 Piatto Passaggio Passaggio Arachide Arachide Vista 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 Comico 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 Appartenere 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 cerchio secolo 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 mordere mordere primo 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte credere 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco male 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 comico comico appartenere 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 cerchio cerchio secolo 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 mordere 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 primo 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 maggior parte maggior parte credere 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 parimento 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 psicobacco fisso questo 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 Ginsberg dil pharmacy bios corrida Contro Dizionario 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 Abbraccio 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 Se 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 Abbraccio Abbraccio Data Parimento Parimento Causa Causa Questo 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 Dolce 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 Contro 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 Abbraccio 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 Se come tosse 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 così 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 azienda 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 minuscolo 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 pettine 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 mal di testa starnuto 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 condanna frase condanna frase condanna frase dito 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 tosse tosse così così azienda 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 starnuto condanna, frase dito grido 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 leggere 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 pubblico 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 persona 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 fuga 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 capitale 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 loro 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 tutti e due tutti e due metallo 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 fretta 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 grido grido leggere leggere pubblico pubblico persona persona fuga fuga capitale capitale l'oro l'oro tutti e due tutti e due metallo metallo fretta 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 guai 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 patata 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 stupido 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 Contare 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 Movimento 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 Volontà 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 Durante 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 Soggetto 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Costruire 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 Guaio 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 Patata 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 Stupido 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 Contare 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 Movimento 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 Volontà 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 Soggetto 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Costruire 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 Essere Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Secondo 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 Secondo, servire, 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 noi, noi. noi, noi, appena, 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 dove, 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 riempire, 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 terribile, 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 terribile. Corretta. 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 Conoscere. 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 Servire. Servire. Noi. Noi. Appena. Appena. Dove. Dove. Riempire. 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 Terribile. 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 Corretta. Corretta. Conoscere. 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 Marmellata. Marmellata. Da. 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 Volere. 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 Pesante. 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 fissare citare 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 comunque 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 limite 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba marmellata marmellata da da volere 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 pesante pesante fissare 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 citare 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 semplice com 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 Limite Escursioni a piedi Guardaroba Aspettare Aspettare Paura Paura Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Due volte Due volte Due volte Due volte Celebrare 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 Macchina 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 In giro In giro In giro In giro Parecchi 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 Diligente Diligente Contanti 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 Aspettar Aspettare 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 Due volte. Celebrare. Celebrare. Macchina. Macchina. In giro. In giro. Parecchi. Parecchi. Diligente. Diligente. Contanti. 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 Contanti.